Buongiorno a tutti e buon Natale. Beh, che dire, quest'anno 2015 è stato un anno ricco di soddisfazioni da parte di tutto il nostro staff della Plavi Servizi. Abbiamo fatto un buon anno, siamo contenti e abbiamo investito parecchio su quel che riguarda la presenza presso i nostri clienti con un aumento di circa il 30% in più di visite rispetto agli anni scorsi. È stato un punto di partenza per noi perché comunque abbiamo rilevato l'azienda l'anno scorso, quest'anno è stato un po' un rodaggio perché è partito un nostro nuovo collaboratore molto giovane, un altro era già integrato e abbiamo inserito anche una ragazza per l'amministrazione. Abbiamo investito su quel che riguarda proprio la presenza presso i clienti, come dicevo prima, sulla possibilità di dare ancora più servizi ai nostri clienti, integrando maggiormente la parte dell'energia e del gas e aprendo anche nuovi mercati su dei clienti che non avevamo visitato, come per esempio la zona di tutta la zona del Prosecco di Valdobbiadene, che sono le più grandi cantine attualmente lavorano con noi, mantenendo comunque i nostri clienti storici che abbiamo ormai da 12 anni per quel che mi riguarda e dando così la possibilità ai collaboratori nuovi di aprirsi un portafoglio in più, in nuovo, insomma, per seguire i clienti. Quindi io non so cosa dire, vorrei fare un ringraziamento particolare ai miei collaboratori che si sono impegnati quest'anno in tutte le attività, benché non ci siano stati momenti difficili perché nel lavoro può capitare, abbiamo superati, siamo arrivati anche al panettone, come si dice, anche questa volta, contenti, con la possibilità, con la voglia di fare delle cose nuove per il prossimo anno che abbiamo già in mente e un ringraziamento anche a tutti voi cari nostri clienti che siete il nostro punto di forza per ampliare la nostra attività, che ci date fiducia ogni giorno nonostante lavoriamo in un settore bistrattato e noi nel nostro piccolo cerchiamo di lavorare onestamente, di darvi il supporto, di aiutarvi in maniera tale che abbiate un punto di riferimento non solo in qui in provincia di Belluno ma anche nelle province limitrofe e quindi praticamente darvi sapere che c'è qualcuno che dall'altra parte che vi può dare una mano volentieri, anche se ben sapete non sempre le cose vanno sempre bene perché lavorando nel settore tecnologico, come ogni tanto si dice, si può rompere qualcosa, insomma, tutto qua. Io vi ringrazio, auguro a tutti quanti ancora buon Natale, buone feste, un buon anno e vi saluto. Grazie mille, buon Natale di nuovo.